Cutscene Ho avviato co-similator presboglio, quindi ora nel caso c'è una cutscene iniziale, ce la vediamo insieme Cutscene Fa ridere perché sembra cutscene Scusa, un po' maleducato da parte mia Cutscene Avviso crisi di fotosensibilità Leggere prima, leggere, leggere Leggere Leggere? Noxer mi ha invitato nella squadra Oh no, perché sei Eh? Sei arrivata cadendo fortissimo nella schermata Aspetta, aspetta, allora registriamo Sai la parte migliore di Got Simulator? Aspetta, registo anche io dai che hai scritto Sì, sì, aspetta, aspetta, aspetta Dora mi era sedita della videocamera Sì, raga, questo capra simulazione nuovo è anche multiplayer Quindi è The goat The beast Cioè non so se avete capito la battuta divertente Perché il gioco è sulle capre, quindi è the goat Allora Avviare la registrazione Ok raga ci sono su tutto Ok, totta, la sai la parte migliore di Got Simulator 3? No Che ti sblocca una skin su fortnite Davvero? Su fortnite abbiamo la skin di una capra ora Nooo Dopo di questa partita è una fortnite vero? No Ok, peccato E comunque scusami Leo, io ti invito gentilmente alla mia partita perché Ci succede una cosa bella quando join la mia lobby Ok Sto aprendo adesso il gioco che mi sta dicendo delle crisi di fotosensibilità Ah ok Leo, accetta la fotosensibilità Ok Vai invitami Ok Sto già invitato E' invitato Do-do-do Dove è? Dove arriva l'invito? Ti dovrebbe venire a schermo gigante No Ti ho invitato anche io Ora posso entrare da voi Entra Donk Bellissima questa cosa Ok, quindi ora faccio una nuova partita? Vai Io non mi ricordo i comandi però Vabbè sti cazzi Ecco io E infatti Cioè che me frega i cazzi è God Simulator Porca puttana Totta, se non ti ricordi i comandi non potremmo mai fare trenta bombe Oh Oh Consenti accesso Ok Anche a te il firewall ha detto Consenti accesso No Firewall says Oh Eccolo Che bello Che cosa? A me sta caricando e basta L'inizio come Skyrim, voi non ce l'avete? Ah no si si Sta arrivando tarnissimo ma si Final view awake Perché hanno la lingua così storta? E' bellissima Sbagliato Mh Mh In ogni modo Questo è il perfetto tempo per darvi tutti i bambini E' finalmente awake No No Volevi vedere i maiali ma c'è questa Cosa Si apre molto inquietante e mi sta fissando Fair Meadows Ranch Quindi Onde mi inizio? Ho capturato tu perché hai un'attività grande Nooo Abbiamo ucciso uno raga Ma che cazzo Ma tu ce l'hai Micheli davanti rispetto a noi Tanto è un po' più avanti Ti sta spoilerando tutto No Scusate Ma No abbiamo ucciso uno Ma perchè è morto? Il tipo è morto da solo Ma due Ma sono caduti prima Ma E' buggatissimo da me Da me cadono tipo 5 metri prima Ah no si sono rialzati tutto a posto Ah ok sto andando Io sto parcheggiando voi ancora no? No io sto ancora investendo persone Anch'io Ah no non lo sto parcheggiando ho solo fatto un giro Bro ma questo qua vuole prosciugarci Sì infatti Vieni pure Ma cosa scrivi? R R Ah ops ho saltato Pensavo che con R saltassi fisicamente in quanto animale E invece no Hai skippato la cazzo in tutto? No da tra un po' ti uscirà di premere R per saltare Ma perchè sta musica è epica? Non lo so io salto da tutto mi sono rotto il cazzo Dove sei? Ok ci sono anch'io Ehi ciao Bertro Ciao Nox Ciao Bertro Ehi come stai? Ehi amico Bertra Ehi amico siamo nelle cazze di cabra Oddio Oddio Ehi ragazzi venite qua fermi fermi Ci dobbiamo organizzare Ci dobbiamo sincronizzare con la torre Aspetta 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 Ci dobbiamo sincronizzare con la torre raga Raga sincronizziamoci con la torre Sono capre No no Porca puttana mi stavo sincronizzando No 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 Bertra non iniziare a sfruttare il tuo Arriviamo vado alla torre Sto andando alla torre Allora venite qui e state fermi per favore Arrivo Sincronizza Ok Leo Leo dove stai andando? Mi ruba Ah no ok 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 E dobbiamo andare al pollice verde quindi? Andiamo con la corona Adesso dobbiamo entrare nella torre delle capri dice A me Voglio entrarci ora Yeah Io prenderò Questo Lecca e trascina Io ci sono entrata raga Io no Ah ok ora anch'io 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 Oh Brava che cazzo Dai Oh no Ci siamo accartocciati Venite qua per favore Venite qua sopra La smetti di dirmi si um Ma Comunque a me sei buggato il sottotitolo e io ho ancora scritto la vedi quella torre No, proprio laggiù No, andai Bertra, per favore Vabbè, mi porti là dentro Leccata da Bertra Oddio, che... No, fammi urlare Basta, io vado via, vaffanculo Aspettate che provo a togliere i sottotitoli Bertra! Bertra, guardami! Guardami! Aspetta, aspetta! Anche tu, dove sei? No, Tata è al di là Tata, guarda, guarda No, ok Non lo fa più, no Ecco, guardami, guardami Vado col culo per terra Ma come fai? Con una shift Quando sei sul tappeto con shift Tipo ti fa... Ti fa sta roba, non so perché Leccata da Bertra Oddio, c'è un barbone Dove c'è un barbone? Hai ucciso il barbone Raga! Ma come fa da leccare, scusate? Bertra, com'è possibile Che per la seconda volta in vita tua Devo dirti in spittina Di leccare i barbone Ho rottototta, Leo Guarda da me Guardala Allora, andate m'affanculo Io vado a seguire La trama del gioco Uh, parkour Non so perché ora puzzo di cacchina Oddio Ma? Che puzzo di cacchina? Che lo sto facendo? Leo Che faccio sta cosa? Leo, ma che cazzo stai facendo? Ma? Aia! Come c'era? Oh, ho fatto una cosa carina Cazzo, bello Content Bertra, procedi Tu te la smetto di fartela fare No, scusa Non era mia intenzione Com'è che hai fatto? Oh, stanno Così, coglione Sono io Ah, Bertra Se vai così Allora guarda Cosa ti faccio, eh? Ti porto un'offerta di pace Dai, mettiti sulla piattaforma in piedi Il gioco durerà tipo 10 ore di gameplay Con Bertra 79 Oddio Com'è che ci si mette in piedi? Tieni premuto Il tasto sinistro Che fighi che siamo Madonna Madonna Quanto si drippiamo Perché io non ho la luce blu sotto? Scusate Boh Oh, Madonna Se non se ne va sto sottotitolo Buggato No È arrivato il cileno No, Chris Andiamo a picchiare Chris Andiamo a picchiare Cile Ah, io ora c'è il fuoco blu Grazie No vabbè, siamo ad Hogwarts Ah, Cile ha pulito tutto Ah Ah Abbiamo Sammo di cileno La vedi quella torre, eh? La vedi? Caprastello Sorellanza dimenticata Oh, scusa Cile Oh, scusa Cile Non dovevo Au Club privato Premi tab Per vedere i tuoi progressi Oh Ranghi illuminati Io voglio diventare brazzo crew No, vabbè Guarda roba Puoi cambiarti le cose Puoi essere un Una giraffa Io metto gli stivalini da pioggia Puoi essere una giraffa Oh C'è il cappello Glenn Viola Come si fa? Oh, eccolo Puoi essere un maiale Tony Shark Oh, si possono fare la tinta monocroma del nostro colore Io la faccio arancione Ah no, possiamo comprare Oh No, io voglio la Io voglio il pelo Ragazzi, prendo il pelo lava Perché è arancione Allora, sopra in guardaroba Vai in testa Guarda Vai in guardaroba Sì Sopra in guardaroba Testa C'è il peso Puoi comprare il peso C'è il peso Ma scusa, come fai a mettere i nostri colori? Non ho capito Dove l'hai trovata? Ho il peso E vai su pelo E c'è tinta E poi se lo clicchi Ti mette il colore No, vabbè Io posso mettermi viola Io però Io faccio l'arancione mio Bello, raga Signori Hai vero intercippato? No, no Ci sono i soldi Abbiamo un sacco di soldi Bertra Puoi comparti anche tu palestrato Con un ragazzo da spiaggia? Non ho capito dov'è Pelo È su corpo Allora io anche mi faccio Il viola hot rod Però Quindi davanti è viola No, no Non ho più i soldi Per il ragazzo di spiaggia Cinta Azzurra Ok Capra alta C'è la giraffa Bellissimo Tony Shark Tony Shark è il mio preferito Sinceramente Ok Ok, ora sono Dai Ma che cazzo Ho appena Spintonato uno squalo Raga Io sono Infuogato Ok, usciamo Guardami Leo Ti piaccio? Eh Sto ancora comprando io Ok Eh Io ho una melanzana Voglio anche io Qualcosa di stupida Ma perché sei infuocato? Ah ma lo carichi Tenendolo così allora Comunque io ho comprato Berta questa melanzana qua Che costava 6969 È bellissima Veramente? Sì 69 69 Guarda che bella La mia melanzana Molto bello Non so cosa altro dire Au È estremamente divertente Carino Totta scusa Puoi guardarmi un secondo? Sì certo Aspetta un attimo Voglio vedere se voglio una copertina Uno squalo Ma che cazzo Allora Voi non mi stai simpatiche Vado via Non ti stiamo simpatiche Ma Assorvi saggezza? Istinti disponibili Con tab Per vedere gli istinti Missioni Fai una caprola all'indietro Tieni Premi wasd Premendo Mentre sei in aria Oddio Ah sblocchi i punti Per comprare Ok ok Oddio il salto triplo Raga il salto triplo I trickshot Come fai a farlo? Come fai a farlo? Ah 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 Fai trickshot Guarda il salto triplo Appena atterrate fate barra spaziatrice di nuovo Sì sì no l'ho fatto Che rimbazzi sempre di più Che figata ma voglio vederli tutti Bellissimo Wow Premi R vicino ai cavi elettrici Per scivolarci sopra Premi V per esprimerti No vabbè ci sono le robe raga Venite qua Ciao Vi ho portato un dono Io sto ballando Cerca di ballare da mezz'ora Non mi fate ballare Guarda come ballo con la mia melanzana Che significa uno Ah beh non b Io twerco guardami Ma come fai Con la v c'è l'emoticon Oddio fa troppo ridere Usa l'acqua per spegnerti No vabbè è bellissimo Ok andiamo a fare qualcosa Seguitemi amici Seguitemi amici Vai Arrivo Scusa Berta devo superarti Sono più veloce Non è vero No L'acqua mi spengo Oddio Raga Ah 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 Pensa che dovremmo Dobbiamo andare tipo alla lezione Che c'era Capra culo Weeeeee Weeeeee Trampolino Weeeeee No Bertra Ah io me hai inciso Mi rimini sempre i giochi Leo Lancia dal ventilatore Ma che Capra culo Leo lascia il Lascia il trampolino Il trampolino è mio Raga Raga scusate Alzate la testa e guardate me Ci siete? Sì assolutamente Oh I cavi Arrivo Lo sto assolutamente facendo un puttanaio Leo Leo Lascialo Il mio trampolino Non è tuo è di tutti Egoista E' molto bugga Oddio mi ha ucciso Leo Leo Aveva perso totta Totta perché hai un trampolino? Come va raga? Il vero sogno americano Cazzo R per sequestrare veicolo? Oh No Ciao totta Infami Ne prenderò un altro E sarà molto più bello di voi Oh c'è un evento Totta ha un evento No come si stia da trasportare? No voglio andare anch'io all'evento di totta Il meeting grid di totta Come si fa a scendere? Non posso scendere Aiuto Ok Ok Con l'R Ah ok manca Oh bottone rosso Bottone rosso mi dà la birra Bottone rosso? Bottone rosso dà la birra Hai leccato bevanda Ragazzi salite sul silo Sei troppo bello quando sali le scale Che te che te che te che te No vabbè ma poi ti lancia Oddio Tota Tota sali Sali su Ok E poi prendi la parabola Entra nella parabola Oddio le parabole Le parabole ti lanciano in giro Ti lanciano Top 10 momenti tristi della mia esistenza Top 10 momenti felici della mia esistenza Ho un cappello No non voglio un cappello Togli questo cappello di merda Dov'è la mia melanzana? Ridammi la mia melanzana No voglio guidare questo Bertra Ma che cazzo hai fatto? Cos'è questa cosa? Questo gioco è bellissimo Inizia a ridere la collina Oh facciamo? Ehi raga qui c'è un pallone da calcio Eh te lo buco Raga venite qua Why? Entra Non lo so c'è un evento E dov'è? Devo vedere una cosa sul nostro canalo Oh Cos'è questa cosa? Rederla col Ah che rimane su per più tempo Propriamente Eh ma io non so più dove siete Non mi fa vedere sulla mappa Eh non è premuto yes No perché non sei entrato? Ti è arrivato l'invito in basso a sinistra Leo sei un babbo A me non è arrivato l'invito Arriverà praticamente tutta la lobby Il massimo non l'hai visto Leo Ma sei sei letteralmente su qua sopra Che cazzo dici? Eh ma non Allora forse me l'ha zettato in automatico Aiuto No ma ci siamo solo io e te Ti è stata anguria Alzati Vai via tu Ah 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 Non è che sto giocando Non importa Ah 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 Vieni qua totta Se hai le palle Vieni Leo no Sì Ho vinto Ho la coppa Ho la coppa Come hai la coppa brutto bastardo La rubata Mia coppa Ok io andiamo a quest'altro Qua c'è il calcio ragazzi Non è il calcio Io gioco a calcio No vabbè è blocca Hanno messo il calcio anche nella vita reale Chud Ho dei maiali Mettete gli In attesa di altre capri No vabbè il pallone Il teletrasporto Benvenuti a calcio caprino Io faccio il Cagliari Fai gol nella tua porta per vincere Che cazzo di gioco è scusa? Fatti cazzo è tu La vedi quella torre eh? La vedi? Gooooo boys Dove è finito? Dove è la palla? No È mia questa? No questa non è mia Sììì Ok, cos'è successo? Non ho capito Perché c'era 3, 2, 1? Non ho capito anch'io, sinceramente Perché è comparsa la nuova palla Madonna, guardalo Che è stato lo stronzo? No! No, è la Madonna, Bert Ah, bastardi No, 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 leccala, leccala Leccamela tutta, Leo Ah, ok Sono fuori dal campo di gioco Au! No, lo scatolone! No, no, è un bello! Bastante! Io ho la melanzana che mi ha... No! Peccato, peccato No, ha vinto Noxer, che merda Cazzo è Noxer, porca puttana Noxer ha vinto, cazzo Ok, emozionante Oh, ha dato un sacco di punti 5.000! Ok, troviamo altri videogiochi Tota, questo è un videogioco Altri minigiochi Tota, vieni un attimo qua, scusa No, sei elettrizzato Io anche sono elettrizzata Bertrò, se tu non Io Sì? Mi metti nel mio messo Nell'angolino Non ho capito Scusa Ok, fanculo Vado via Vado via Non mi parlare mai più Oh no, è una grossa pannocchia Sì, ho visto anche io Una grossa pannocchia che volava Ragazzi, sono in fiamme Sono in fiamme Aiuto Un nuovo evento Invasione Che è sta vecchia di merda? Che cazzo vuole? Stanno andando da invasione Ma cos'è iniziato? Io ho cliccato tab per iniziare Invasione Cosa? Ma? Non so, io sono entrato dentro la casa Anch'io Io non so dove siete Ma? È Doom No, è Wolfenstein Vabbè, ride Minigioco Eh, ma io non lo vedo Ma Leo, perché tu non partecipi mai ai giochi? Ma non so dove siete Bella nonna Eh, ciao Non so, non ho idea di dove sia Penso questo, forse Ok, sì, ok Qua, eravate qua Ok, ci sono Ok Ma è bellissima sta roba Ma è Doom Oh, è Wolfenstein Uno dei due Penso Wolfenstein in realtà Wolfenstein, sì Oh, Barili Colpo ricevuto da Barile Oh no, questa è l'uscita Ma che cazzo Oh, qua c'è un pozzo Dove? Qui c'è un pozzo Cosa faccio col pozzo? Entriamoci Ma se non c'è nulla Quanto per me Basta Oh No, l'avevo visto sotto per un attimo Se fosse un bug Oh, ho aperto una porta Ma mi sa che la roba che dovevamo cercare Erano le statuine Le abbiamo prese Quindi a posto? No, non so Dicono che c'è una stanza con cinque nonne Attenzione Forse è quella Noxer Vai Orca madasca, sì Oh, porca Sto portando la mia di nonna Ok Le uccide due Ah, mi ha preso Ok, lo superate Ok Ma che cazzo Sono uscita Ma io l'ho superata e sono uscita Ah, è l'uscita Basta, abbiamo fatto il giro Bellissimo Vabbè, riuscirò di nuovo allora Ho una statuetta qua Ok, perfetto Ho preso una statuina E mi metto delle corna nuove E il mio tavolo No, la nonna ha gestirato Anch'io voglio una nuova skin Quanti ho? Abbiamo un sacco di soldi Ci sa 7000 Wow, primo posto Ehi amici Sono arrivato al primo posto di una gara per non so cosa Yes Ti piaccio Leo No, era un po' Lo pensavo fosse qualcosa da prendere Oh my god, oh my god, oh my god Ehi ma qui c'è qualcosa che va a fuoco Potrei essere io Io posso lanciare i fuochi Lo so, io volevo provare Io praticamente posso volare Ma? Ah no, posso planare, ok Ma che cazzo sta succedendo Ho già visto tutti un pochino a morire No vabbè un magazzino Oh, una statuetta Yeah Dove? Dentro il ranch Ehi amici Io posso planare Wow Cos'è Bertra la roba che c'è dopo i fuochi d'artificio che vuoi comprare? In che senso? Cioè io ho preso le ali ma ho sbloccato i fuochi d'artificio Tu hai preso anche i fuochi d'artificio giusto? Io ho preso solo i fuochi d'artificio Ah, ok Oh ho preso la statuina e ho preso Sono esploso Ah, un'altra Statuina Prendo solo statuina, Bertra Yes Prendo fuoco Oddio, se stai sul fuoco puoi lanciare le palle Non che mi spero sta succedendo Vabbè, ma questo gioco è magico Io lo amo Ok Sto tornando da voi, raga Questo gioco mi fa spezzare Perché l'auto di Totta aveva le gomme in fiamme? How deep is your love? Oh Voglio te Dove siete, raga? Allora, devo dirti che io sto semplicemente girovagando in giro Randomicamente Oh questo è? Vieni Barile Forse tu mi servi Oh Ho la vaga sensazione che tu potresti servirmi, caro Barile Oh Io compro Cosa compri, Leo? Oh no Devo anche impostarlo, magari Ehi, oh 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 Ehi, amici Ciao, scusate Oh, ho trovato un equipaggiamento Nice Vabbè, che bello Aiuto a riparare la metetrice Beh Aiutiamo a riparare la metetrice? Sì, come si fa? Non so, ma dobbiamo aiutare E sicuro sono lasciato ripropiare la tipica per tra Io sto provando a mettere l'olio in questa macchina per diventare piccoli L'olio Sì Mi richiede dell'olio Ehi, c'è una statuetta l'ho trovata Ascolta, ho un sacco di statuetta, amici Sono fortissimo Non so come si faccia, però Questo gioco è caotico Non si pensa nelle case, allora Non si può entrare nelle case? Ma che cazzo mi sono Mi stanno cosando Mi stanno riempendo di fuori d'artificio Ma che cazzo Bertra Bertra Quando meno ve l'aspettate Ma la mappa è enorme Dove vi vedete la mappa? Senti, no, sto andando in giro Ma? Sì, la mappa è effettivamente molto grande Noi ci siamo sempre fermati ad un singolo zona Perché voglio trovare l'olio da mettere qua dentro per diventare piccola Ah, l'ho trovato l'olio Aspetta, forse Mettilo sugli ingrenaggi Mi sa che non l'hai trovato l'olio No, penso di sì Ero diventato tutto ricoperto di roba Ah, quindi forse l'hai trovato, l'hai usato? No, non lo so Tu, tu, tu Vieni qua, vieni qua, vieni qua No, bastardi Ok No, merda, vai, vai, vai Ok C'è un problema C'è un problema Qual è? Non ho da nessun problema Oh, sono entrato Uh Ora sono piccolo Ah E se io entro di qua divento grande quindi No No No, poi deve solo diventare piccola Sono gigantesca Guardate No, vabbè ragazzi Sono gigantesca No, ragazzi Aspetta, guardami Guarda la mia melanzana che va in giro enorme Ma che cazzo Oh mio dio la melanzana Ok, più piccoli così non posso Madonna Madonna Enzi, sono enorme Non entro più nell'inquadratura No, vabbè la mia melanzana è un'altra che enorme Adesso è anche nera Oh, Leo Tata, riuscirà a coprire tutto il POV Scopriamolo Madonna, anch'io sto diventando gigante Madonna Allora, ora andiamo al rave di auto Ho messo il contrassegno Quindi lo dovremo vedere sulla mappa Venite ragazzi Tanto siamo giganteschi Un nostro passo sono tipo 10 di una capra normale Eh sì, assolutamente Anch'io vale la pena questa cosa Io non vedo Se vedi me Seguimi Pesca strascico No, aperte la trappola Ci sta portando a pescare anche su Code Simulator Oh no No, no, siamo nel raduno di macchine Seguitemi Per quel poco che si vede Io stessi sono gigantesca Leo, come fai ad essere così piccolo? Ehehe Ho tolto Spotify Se vi sentiate anche Spotify Che fai raga? Hai in speed Scusa, ma se io entrerò nella macchina così Che succede? Vuoi entrare Leo? Lo prendo per un no No, va bene, non serviva Cioè non era necessario Basta dirmi di no Veramente Cioè non è No, veramente Leo Non è un problema Cioè veramente Mi bastava dirmi di no Leo Non è che per forza Potevi dire che volevi guidare tu Non è un problema Leo Veramente Ragazzi Leo Bastava dirmelo con educazione Non mi sarei arrabbiata Mi sembra una reazione esagerata da parte tua Sinceramente Non mi sembra necessario andare sotto terra Cioè Bastava dirvi Guarda Non voglio Ciao Totta Ciao Leo Vieni di qua A posto Beh io vado al corso delle macchine No, stiamo arrivando anche noi C'è stato un piccolo incidente di percorso Perché Leo a quanto pare non ha il coraggio di dire le cose Deve fare scenate ingiustificate Va bene, non mi fido di te che guidi Facciamo un incidente e poi finiamo sotto terra No, me ne sono accorta Sì, me ne sono accorta Lo comprendo Faccio partire il rave di auto? No, aspetta Facci arrivare Arrivavo Intanto siamo qua Opa la Oh, penso di aver Non è successo nulla di grave Ma allora Scusate un secondo Questa pompa di benzina Se io ci tiro un po' Penso di sì Bertra Ho visto un pezzo del benzinaio volare Quindi sì Inizia rave di auto? Scusate io starei Vai Ok Entra Non mi fa fare Ok No vabbè abbiamo i nostri colori Dove sono finito dove sono finito Perché sono volato via Ah no non abbiamo i nostri colori Ma non mi ha fatto entrare Ah no sono entrato Ah ok sono entrato Raga io sono andato bugato Io sono rosa Ma voi siete di dimensioni normali? Beh normali Raga come avete fatto a tornare piccoli? Morendo Com'è che muori? Andando nelle backroom E' vero Noi siamo andati nelle backrooms di questo gioco Oh No vabbè come la famosa rumaca Bertra Beh non puoi fare questa cosa Perché no? Il gioco mica mi impedisce Bertra La mia auto Au Au Dai E vabbè tanto che tryhard Sui cadavri Ma cosa che tryhard Ho ucciso quella di Bertra Mica la tua No la rosa è la mia Scusa C'era io che cercavo di rientrare in auto Scusami No no vabbè vabbè Ho capito Pensavo fosse quella di Bertra Ho capito ho capito Ho avuto tutti i giochi per te Come faccio a tornare piccolo Dai facciamo una Noi voglio tornare piccolo Ma perché sono elettrico? Raga non posso tornare piccolo No vabbè ma se do una culata alla guardia Voglio diventare piccolo Bertra ne hai parlato con lo psicologo Come si fa? Vado ad affogare in mare Magari mi Bertra prova l'anzai Bertra hai parlato con lo psicologo Bertra Qua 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 Suicidati qui Aspetta provo in acqua prima Oh ma sono elettrico Ma perché non riesco a prendere Le tesla Le tesla allora non ti uccidono Io ho trovato un nuovo evento Io mi teletrasporto da Leo Ma sono qua da te C'era tipo qua l'elemento Non so dov'è che fosse sinceramente Perché qua ci sono le tesla Che ti folgorano Ma ci sono i caricatori Voglio tornare piccolo Lecca il caricatore No vabbè folgori le persone poi Addio ragazzi Oh da Cosa succede? Non posso tornare piccolo Ragazzi mi sta rubando Ragazzi mi sta rubando I pulotti Salvatevi Ragazzi ho fatto il modo per avere soldi infiniti Ogni testa dall'ATM è un dollaro per il Per comprare le cose Ragazzi salvatevi Le guardie mi stanno Ok no Me ha picchiato Ok Ok ora mi voglio comprare un merch Raga Raga sentite Potrebbe non essere più Go Simulator questo Hai preso la giraffa Ah ma te ne dà infiniti quindi Sì sì Ma uno alla volta? Sì uno alla volta Totta Bro È molto grande la mappa però Come sei finita Totta? Sono dall'altra parte della mappa rispetto a voi raga Tornerai mai da noi? Totta vuoi tornare da noi? Ora arriverò da voi ragazzi Rotolando È vero ti dà un dollaro alla volta? Yes Penso sia un po' buggata la giraffa Prenderò la macchina per venire da voi Come ti permette? No Totta le giraffa non sanno guidare È risaputo È come i livornesi Eh? Mi bisogna fare una battuta così a casa su Livorno Io voglio cercare di entrare nel culetto della papera Eh? Leo? È sempre una battuta È sempre una battuta su Livorno No per un attimo Si è andato nel culo No raga Ho un quesito Ho un quesito Se io ora faccio questa cosa No 30.000 costa Tony Shark Raga devo fare 10.000 Per poi vedere se posso andare nel mare È più forte di me Au Raga Cosa? Ciao Ah? No ma qui c'è un float Vai boy Vai boys Vai boys Io voglio tornare piccolo Questa è la mia isola privata ora Ho trovato una statuina Buon anno Auguri Au Una statua Ui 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 Posso cambiare personaggio I'm swimming I'm swimming I'm a little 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 Swimming Cammina sull'acqua No raga Mi sa che ho trovato una mappa parkour Raga Raga sono Sono un maiale gigante Volete fare una mappa parkour? Sei quell'enorme porca Volete una mappa parkour con le macchine? Otta scusa ti sto portando una mia amica È un sacco Simpatica Otta Sargia ma cos'è questa cosa? Otta Te lo devo diventare ancora più grande Perché tu non sei entrato nella macchina da giraffa No Potrei essere gigantesca Prossimo step Non ci uccidiamo Io voglio fare solo i drift qua Io per te abbiamo fatto retto Ci siamo ucciditi a vicenda Io non riscupevo Devi tenere l'area di gioco Che palle Gip in Milano Mi fumo giallaro Ho capito Porca puttana Ma cos'era questo trick? Ho capito Chiaro È tutto chiaro Basta me ne vado Se sveglio la pago Ciao È stato bello giocare con voi Dove sei andato? La strada svera immagino Parcure Ora nelle backroom Ma dopo che avevo detto Sono nella stratosfera Ma ha dato La C-Messi della stratosfera Sì anche a me l'ha dato prima No Madonna santa Ma che cazzo Bello il gioco Mi fa nel dubbio Ma Bertra Ma cosa sei? Ma fai strasenso Sesso? Hai ragione Senso Voi state ancora giocando? No Non posso Perché c'è un Un mega maialone Che si è messo tra me E la vittoria Grazie forre È bene totta Perché io sono tipo Sottoterra Auguri forre Sono nel buio più totale E non so come Come Io voglio Io voglio Suicidarmi È tutto così scuro Ah rigenera Ragazzi Non vedo più nulla Ragazzi No sono ancora gigante Non riesco a diventare piccolo Ragazzi Fa freddo in questo punto Non vi vedo più Ma non potremo mai vincere Scusa Non riesco Tenetevi la mano Non riesco più a sentirvi Ragazzi Ragazzi fa freddo Voglio diventare piccolo Sottoterra Oddio Sono volato via Fareggio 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 tra me e Leo Che sta morendo Nel nulla Perché non riesco a diventare piccolo Arriva il trofeo Prima degli altri Per vincere Grazie Sono nella Sono sottoterra Cos'è stata questa mega laggata Non lo so Perché stai volando Ho vinto io Ma che cazzo Sono ancora sottoterra No Bertra Basta Io voglio andare a diventare piccolo Ragazzi Oddio Ma lo vedo Leo Leo è qui davanti a me Oddio Sta laggando tantissimo Leo Io ho rotto il gioco Fate un evento Così posso teletrasportarmi Io voglio diventare piccolo Non riesco Bertra come hai fatto prima di teletrasportarti da me Non lo so Tieni qua c'è un nuovo evento Ora vi invito Ah se No Leo Se fai esche e fai rigenera Dovresti ritornare Ragazzi vi sto facendo via Grazie mille Forre Per le disabgiftate Oh Forre grazie Grazie mille Forre Bertra accetta Grazie Forre Accetta Bertra No fermo fermo Dov'è Eh non l'ho fatto Non c'è Non ce l'ho Ok data siamo io e te E niente Siamo solo noi Il pavimento è fatto di lava Non è vero È fatto di acqua Lo vedo Grazie Fanny Per i 50 bit Io voglio diventare piccolo Qualcuno mi sa dire come si fa Comportamento abbastanza puerile No vabbè c'è l'Ikea raga Sono all'Ikea Ecco totta eh Oh sono diornato piccolo Ma scusa Ma cosa vuol dire Sei entrata Ma scusa Qual è il pavimento quindi Leo Leo Ah Quella è la lava Oh merda Leo Oh merda Leo No porca puttana Eh nulla No Ma stavo per toccarla Hai vinto Ma stavo per caderci dentro tantissimo Bella questa però mi piace questo gioco Questo è molto bello L'essere spaisato all'inizio è stato un po' strano Rifacciamolo Se fate rifatto Ok Totta non dire niente aperta va bene Ok ok Vabbè penso che Eh the floor is lava Mer 3 Ok Chi è che c'è gli ali Sono tui Leo Bellissime E ti fanno planare se premi spazio No Perché io non ho questa feature Perché me l'hai comprata Au Ok Ok Posso andare più in alto di così Aiuto ragazzi non riesco a salire perché sono stupido Mi sa Oh no mi si è frizzato tutto Ma lo faccio qua No mi sei disconnesso Anche me Raga mi si è frizzato tutto Eh totta osta Cosa Eh sento che osti tu si è frizzato a te Si è frizzato anche a noi E perché mi si è frizzato No Oh No errore di rete No Che cazzo Dai mi stavo divertendo Live ci siete ancora vero? Live Ehi Live Raga Ok Sì ci siamo Ok Ma perché cazzo Che faccio Alta F4 Perché? Non mi fa fare nulla Allora sì Ok allora sì Mi sa che ci può Non volessi più giocare Per un attimo Perché io voglio giocare Comunque raga Questo è il gioco più bello È il gioco più bello che abbiamo giocato per tutta la vita Total Millennium Bug Eh come sempre Non mi fa fare alta F4 No Total Millennium Bug Abbiamo trovato l'unica persona che rompe le cose più di me comunque Sono felice Goat Simulator Che sta prendendo l'87 della mia CPU Scherzo Termina attività Wow amici è stato emozionante Veramente Ora riaprirò questo gioco Oh no no non Fortnite Goat Simulator Tutto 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 Ragazzi sto morendo non morire sotto noi ci teniamo la salute Ok ho caricato la partita ora vi dovrei poter invitare Sono entrato da te e mi ha messo subito in caricamento Vai eccomi splot anche a me ci siete? Ok si ok inizio il pavimento è fatto di lava Aspetta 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 che sta ancora entrando me Mi hai detto si letteralmente sta caricando Ho detto ci siete Accetta per il pavimento di lava E non me lo faccio accettare raga se non mi aspettate Ma te l'ho letteralmente chiesto e mi hai detto si ci sono Ci siete per me vuol dire sta caricando Minchia Brae grazie Oh ma Perché ci sono Grazie Brae Ah i 300.000 Nooo Oh Gesù Va bene dopo te ne faccio uno nuovo Come si fa a uscire da qua? Eh andiamo a morire nella lava e ti faccio vincere a te Perché Bertra Sentiamo Non far scoprire a Bertra che non ha ragione per favore Oh no Ciao Ciao Raga sto volando Addio Ciao Lava Eccola qua Aiuto Dove Dove Aiuto Gioco Gioco Ok Gioco Ok Vai Bertra accetta Ok Stavolta ci sei? Sei sicuro? Si ci sono Ok Ah ma quindi sei in caricamento Bertra? Esatto L'ha caricato L'ha caricato Ah Brae Adesso avrai di peggio Non ti preoccupare Ma da Bertra gioca solo così eh Cioè ha un unico modo di giocare Bertra Esatto Nettamente il migliore E Oh mio dio No Ok No porca trottola Ma? Oh mio dio Oh non sapevo che questo facesse questo Oh no Oh merda No Bastardo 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 Si Si Che roba troppo stupida Che ho fatto Slittato Penso di merda Leo Io mi sono aggrappato Liccandomi A un A un pezzo E quindi sono rimasto riattaccato Maledetto Rifacciamolo Va bene Assolutamente Dobbiamo masterare questa modalità Ma quindi Stai alla larga dalla lava Oh Voglio ritornare nella zona di gioco per favore Ok grazie mille Allora Allora No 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 Ok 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 Ah no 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 Cazzo Ok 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 ho tutto niente Ho tutto niente Ho tutto niente Niente Paolo io ti ho visto Dove siete voi? Sto più in alto di te No dai Bert Siamo infame Bert Vabbè Ma non vale Artiglieria questa Voi giocate sporco Cioè Proprio Uno con le ali L'altro con le cose Cioè Oh Avete le modi In un gioco vanilla Lo chiamavano Nel cecchino De noi altri Allora Andiamo a cercare altri mini giochi American Mini mappa No ma raga Ma c'è tutta una parte di mappa E' enorme E' enorme La mappa Oh mio dio Andiamo alla torre delle capre E la scopriamo Sì Vai L'ho segnata L'ho pingata ragazzi Non so se mi pingali C'è l'IKEA Ragazzi c'è l'IKEA Andiamo all'IKEA Venite all'IKEA Ma si può entrare dentro l'IKEA? Penso di sì Va Leo sulla macchinetta Ma chi cazzo è volato così tanto? Leo Perché? Non lo so T'ho visto partire Ci sono amici Anch'io con l'auto Sono arrivato subito Svechia No di qua non si può entrare ragazzi Ciao furgone Wow Sono una bomba Elettrica Di qua non si può entrare Leo? Eh? Ma non si può entrare di nessuna parte raga Scusate Che scammata Bisogna Qua dietro raga dove sono io? Ah no sul tetto Me ha fatto bua Au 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 No Lecca il corriere No Povero corriere Povero corriere No Quella statuetta sarà mia No No Eh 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 Statuetta Ah Ah Ce n'è un'altra di statuetta qua sotto Vabbè ho ritrovato la mia auto esplosa Oh porca te Ok Ah no si può entrare ragazzi Da qua da qua da qua si entra Dove? Oh statuetta Aspetta sto arrivando eh Qui da me qui da me Ehi Oh Vabbè distruggiamo l'Ikea E' il mio sogno di sempre E' oggettivamente molto satisfying 24 ore all'Ikea distruggo tutto Bella sta stanza Scusate guardate sta stanza qua che bellina Il cesso No non ve lo prenderete Bert Ve lo prendere il cesso Non c'è più il cesso Wow non è carino chiamare Leo così Ce l'ho io Ce l'ho io Detengo il cesso Detengo il cesso Detengo il cesso signori Oh Bello quanto è caotico Raga golf Unitevi vi ho invitati Yes Arte o non arte? Contribuisce alla scultura What the fuck Ci siamo tutti no? Golf con oggetti in scena Ok E cos'è l'arte o non arte? Non fare domande Grazie Ok va bene Ok c'è il primo che riesce a portare il soggetto laggiù Il mio oggetto è la bellissima ragazza che sta guardando questa live Il mio oggetto è un cassonetto Che è esattamente la bellissima Tu sei un bastardo Allora Io potrei non aver compreso come funziona questo gioco L'ammetto Ma io ti ho aiutato tantissimo Leo Sì Non l'ho tanto ora No Ok Finito Io non ho capito per un tot come funzionava No ho vinto Leo di pochissimo Ah Eh perché ho usato meno tiri Perché me l'hai lanciato tu qua Ma è bellissimo Rifacciamolo Stupido Stupido Lo rifacciamo? Vai vai Stupido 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 C'è che manca? Ah io scusatemi No l'ho preso L'ho preso No non l'ho preso Scherzavo raga Ah preso No Vabbè Leo Quindi puoi usare i tuoi razzi per imbrogliare e lanciare il tuo volendo Sì Uh è diverso Magari cambia anche l'oggetto Oh Io andrò lì ad attendervi Oh è una matrice Sì Asperta bastardo Ho perso il mio oggetto completamente Eh il mio è nella stratosfera Totta Eh? Ti ho visto eh Fare cosa? Andare con l'auto contro il mio oggetto Mmm Non ho visto questa casistica Mi spiace Sono andato vagamente oltre Come sta andando Leo? Molto meglio prima che arrivasse Totta Tranquillo adesso ci sta provando con me Totta Oh e ci sta riuscendo? Beh ovviamente Vai via Totta Nooo Ma che senso ha la potenza che quando la premo non è giusta? Cioè ma ti rendi conto di Ma hai parcheggiato Bertra Mi hai parcheggiato perfettamente Cioè non è un parcheggio però minchi è attaccatissimo Ah no Stasera panchina No Leo Vabbè ho perso la mia macchina Nooo Maledetta Pure sulla tua lavaterrice Coglione Bastardo Vai via Au Quattro questa macchina raga Ragazzi qua c'è la mia macchina Oh ma c'è qua la torre Qua c'è la torre Bertra Ragazzi questa è la torre Cioè se ora la parcheggi vicino a me Grazie Tanius Ragazzi Oh vabbè Bertra Sono alla torre Sono alla torre Era il nostro obiettivo la torre Ok Leo fino a due secondi fa sei da un'altra parte Non è che ora l'hai vista e ci sei andata e devi fare il coglione Venite sono alla torre se vi muovete Siete qua che mi sta aspettando Grazie Totta Minchia mi hai lanciato avanti Quando vuoi frate Ah mia ingua Oh grazie mille Tanius A mia ingua va malissimo Per i 500 obiettini scusa ho avuto dei problemi all'aggio Lo ammetto Radunatevi Sincronizza Yeah Manca Leo Eccoci Ragazzi a cazzo Bertra C'è arrivato e mi hai buttato via Non ne so niente Questo gioco comunque è caotico ma è il bello caotico No vabbè guarda che bello abbiamo il quartiere residenziale Quanti soldi ho Totta per cosa? Nella mia vita personale o? Nella mia vita personale poco Tony Shark è vero Per lo squalo Oh No Totta Sei orribile Perché Totta sei uno squalo? Aspetta guarda Sei uno squalo sullo skateboard Wiii faccio i trick Ora devo andare verso il mare per vedere se posso Qual è il mare più vicino? Qua Qua Ciao ragazzi devo andare in avventura Addio Oh si sono tamponate le auto Perché puoi comprare una borsa A 5 e la stessa borsa identica a 8500 Perché no è la domanda Oh ciao polizia Ciao Sono stata veramente molto delusa Da come hanno deciso di gestire questa cosa Quale? Oh grazie mille Tanius per non so quante 3 sub Oh grazie Oh Oh Assolutamente molto delusa No vabbè c'è il ristorante di sushi Ok Voglio farlo indietro Perché non me la fa fare all'indietro? Vai Totta Non ho idea Au perché mai la Cos'è che hai? Leo cos'è? Ciao amici Ciao amici Vai via Creatura Dov'è Totta? Vai via Ma io ho perso Totta Dov'è finita? Non ho idea Forse il mio tempo è finito Oh merda Totta perché sei nel mare? Sto andando verso la mia vera casa Leo cos'è quell'incubo? Cosa? Cos'è? Cos'è? Piedi? Raga I trampoli Che c'è? Ma qua c'è un'altra parte della mappa Dove? Nel mare assoluto Davvero? Mi ha spavolato una barca davanti Cioè vuol dire che è renderizzata fino a qua Teletrasportiamoci da Totta E come facciamo? Apri la mappa e vai da Totta E se metti sopra puoi fare la roba Oh Mi hanno fatto le cose Splash Però perché dovrebbero essere viste? Scusa Ragazzi Scusa Berta Totta Guardatemi Oddio che ansia che mi fai Vai via Leo No Ok posso camminare sull'acqua Con i trampoli comunque Vai via creatura del demonio Ti odio Leo Vai via Ti fai paura Aaaaa Poi stai nuotando verso l'ancora? Oh dove? What? Eh sì lo so È stato un tramonto per me Ah ti riporta Oh Tu vai a dire dritto là Ah Ok ti riporta poi Cos'è sta roba? Una statuetta? Ah no è un corpo orco Beh vengo da voi Wow È stato triste Ok allora Che cosa cazzo era Yes ho preso il corpo God Mi importa di essere finito Nel nulla Leo ma è Silent Hill quella No Leo ferma un attimo Capitana Io vado niente No i suoi trampoli di merda No vabbè raga c'è Silent Hill È vero Che bello Vertra Vertra guardami Raga si può entrare dentro la casa Oh mio dio Leo Oh mio dio Raga Sì? Sì? No vabbè la casa horror Eh io non riesco ad entrare Un problema C'è una banana totta Arrivo sto scendendo Oddio Oddio Vertra veramente non è il momento giusto Per fare questa cosa Perché c'è Leo? Ah Ah ci hai fatti ristartare Penso Oh no totta È un corridoio infinito Oh no E come si fa ad uscire? Aspetta Forse la trovo sotto me È sempre peggio Totta Totta guardami se funziona Resta lontano da me Se funziona L'ha svolto Vado eh Me ne vado Il mio tempo è finito Qui con voi No Mi hai buttato su della mappa Dove sei andato? Sono in paradiso Perché dici che la parte è peggio? Scusa che cambia Non lo so magari Oh no Torniamo indietro totta Oh no No si è rieperta Si è rieperta qua Bellissima No totta si è chiusa Nooo Mi vedi? Ok si è rieperta Vieni Ok Ok Per quanto altro devo fare questa cosa? Non ho idea Ma? Oh merda Mi sono cagato in mano Ok Oh mio Dio Basta Divento pazzo Me l'ha scritto via No si è velocissima Oh c'è una luce rossa ora Oddio No la vecchia Ok Mi sono cagato in mano Un vero gioco horror questo E ora? Non lo so Oh è qui si è aperta qui totta Oh ma c'è anche la città Scusa non volevo Ma? No si è richiù Ok Vuol dire tra un po' si aprirà Tipo ora si apre Totta smettila di lanciarmi via col tuo merdoso skate È una parte di me scusami non posso Oh ma quanto cazzo dura questa roba Tre ore e mezza Se per ora non c'entravo Totta è infinito No vabbè ragazzi Qua totta totta Si è aperta per un attimo La porta fuori Sì guarda cosa ho sbloccato L'ha messo anche a me Perché io no? Perché non penso tu possa averlo su quel coso Sono un fantamico Oddio Totta è aperta ma voi siete qua fuori? Sì Guardate in alto Oh porca puttana Leo ti odio Dove sei? No D'erto il bastardo Ok Quanto in là sei caduto Non troppo Comunque sono ritornato su cima quando mi sono alzato Ma dove l'avete trovato raga? No l'ha preso Cosa siamo preso? Ah Trovato Si tolgo i trampoli cosa succede? Ok Ritorno a terra Ok ok Senza Senza Bertra Totta Dimmi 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 Dove sei? Dove è totta? Aspetta Dimmi Quanto in su sei Leo? Vieni qua totta Ferma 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 Ah ok Fammi mettere i trampoli Con me è attaccata Sì sì Ok ti ho Il terreno regionale 7-4 Grazie Berta per rovinare sempre tutto Ogni singola colla Mi dispiace Mi dispiace Stavo inseguendo un out Adesso metto anch'io il trampolino Vengo con te Totta No Dai Leo vai fammi salire fammi alzare Wow Gli amichetti In tutto il loro splendore Che dire Ma per quanto puoi salire? Otta No Raga Scusate mi ero mutata È la tua tredicesima ragione questa Volevo dire Per quanto potete salire? Quanto vogliamo Dico guarda gli amichetti In tutto il loro splendore Con questo tramonto dietro C'è una città laggiù se guardate Che è nuova Uh bella Dove? Questa direzione è qua Vieni con me Totta Andiamo Fammi scoprire questa nuova città Leo Ma a me spezza Vedervi camminare su questi cosi Cioè Berta lo fa troppo ridere Il problema è che devi comunque stare sulla strada Perché i trampolini Non hanno il potere di scalare le montagne No Ma come? Eh no Ma chi la pensava questa cosa? C'è una X di un tesoro laggiù Ma dove? È vero Sulla spiaggia Andiamo Andiamo C'è anche tipo un portale magico raga Comunque vedi che c'è la città qua davanti La vedi Totta? Sì Stessa e poi la mollo Devi cercare di beccare la X Eh quanto sei lottata dalle X? Dove sei Leo? Io non ti vedo più Ehm Raga Raga Dimmi Un mostro tentacolo ha provato a uccidermi Dimmi devo togliere questi cosi Non ce la faccio più Andate via Vabbè troppo entai È il momento di essere uno squalo Così mi percepisce come un suo simile Ma? Ha tolto un megafono che ha già rotto il cazzo Ah Mi ha lanciato Vedi mi percepisce come un suo simile Non mi pre... Cos'è che faceva? Dobbiamo ucciderlo No vedi sta scavando per noi Ah scava No vabbè lui non scava solo davanti Oh tesoro Cos'è? Un cappello da pirata Yeah Jack Caprov No Ok devo togliermi gli stivali a razzo perché mi fa diventare stupido Ok Madonna fan Un casino Io voglio queste E poi voglio Aperta totta Cosa? Tenete premuta F Cosa fa? Mi ha messo il cappello da Jack Sparrow Ah tira fuori il tentacolo No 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 A parte quello Ma tu canti Oh mio dio Raga state vedendo quello che vedo io vero? Sì Ma questo è quel video strano di Leo che si vede sempre da su Ma che cazzo No c'è assolutamente sì quello di Leo intendi Sì League of Legends Ah divertente League of Legends League of Legends Ma è buggatissimo Dove siete andati raga? Ah Mi hai lanciato Raga ma li puoi richiamare dovunque i tentacoli Ora sto a stare in il e sto richiamando i tentacoli Devo toglierlo se no finisce malissimo Vediamo cos'altro posso prendere Che mi faccio andare veloce Leo tu hai visto che la melanzana costa 66.969 Eh te l'ho detto prima Ah non l'avevo Scusami Non sono un gamer Mi serve Berta mi serve una cavia O totta Chi so più vicino Berta sicuramente Io sono alla città nuova No ragazzi c'è questa cosa troppo strana Che io ho preso gli stivali razzo E per attivarli devi premere F Però ho anche il cappello da Jack Sparrow Quindi guarda Sì sì Succedono delle cose pazze Dove sei Leo? Cos'è questo qua? Cosa che fa? Eh non lo so Aspetta No bro Hai la tele cinesi Wow Ma non vi vedo più Posso? Oh mio dio Eh te le trasportate da noi Non posso Non vi vedo Ok ora vi vedo Credo Vai per te Eravate spariti dalla mappa per un attio Ciao Oh mio dio Ok Ma è bellissimo Ci sono un sacco di potenziamenti strani Wow Il potenziamento della melanzana è omesso Redacted Oh c'è la polizia Vai via sbirro infame Bertra Bertra Comunque non si può fare nulla con te veramente È impossibile giocare con Bertra Ah ah dimmi che mi rialzo Leo no Cosa? Leo Cosa Bertra? Non capisco Lasciami Lasciami in fase Leo Dovresti capire Bertra Con i tempi Ma cos'è questa cosa? Iiii Oh questo? Oh forse Ho perso Toto Dov'è finita? Non potrei mai prendermi fra Oh Ciao Guardami Leo dove vado Ciao Addio No Cosa fai? Ciao Wow ok Leo bastava dirmi Non volevi che guidassi Cioè ma perché devi sempre ogni volta stare così esagerato Ciao Scusami Non so dove sei finita Allora raga Giochiamo a nascondino Vediamo chi mi trova Sei nel sottoterra? No Sono in un posto che Visibile Ma no porca di una No ciao Noxer Ma non ti vedo Dovresti Sei qua ma non sei qua Non sono qua No Noxer Vabbè ma che bello è sto gioco qua Ci sono i potenziamenti di mille cose Dov'è? Oh vedo Toto ora Perché non ti vedevo prima? No Ok ok Ho un'idea Ho un'idea Ho un'idea No Bertra scendi Mi sono messa qui apposta Andiamo su Salve Come va? Toto a posto Oh no Ho un mancamento No Ti voglio far riprendere Piripipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipip Siamo nel dwerp Ciao, ritorno subito da voi Ehi, guarda, sono Tony Hawk per scherz Oh Totta Ho fatto il trick Ho fatto un trick assurdo, ragazzi, non avete idea Totta trickster No, vabbè, non avete idea di che trick ho fatto Se fossi stata vestita da Tony Hawk Sarebbe stato il momento più alto della terra Leo, guarda Leo, sei una papera Cos'è quel portale laggiù? Non lo so, però io voglio saltare sul trampolino Eh, io ci vado con le scarpe Razzo Aspetta, fammele mettere Ok, Razzo C'è una statuetta Ti tengo un taco, ragazzi Taco Cat Testa dammi Leo, guarda quanto si va in alto Leo Wow Ma c'è anche la statuetta qua Sì No, pezzo di merda Tu, pezzo di merda, vai buttato giù Tu, vai buttato giù Ehi, ragazzi, sta arrivando C'è un cano Scusa, Totta Noi stavamo avendo un momento Un momento di tigio Pezzo di merda Tu, pezzo di merda Adesso mi teletrasporto di te Vengo e ti picchio No, non mi picchiare Volevo fare il L'achievement dei dieci salti sul tappeto elastico Porca troia Di nuovo Ok, di qua Grazie Mike Endez Per il terzo mese Pazzo, pazzo, vero Assorbi saggezza Oh, è la saggezza Va bene Assorbi la saggezza Oh no, Totta Totta no Ho ricevuto nuovi istinti Totta no Che vuoi? Mi ha spostato il trampolinus Ma, c'è, gli istinti ti danno solo i punti, giusto? Adesso compierò una vera Ah, gli istinti ti danno Sta roba qua Gli istinti ti danno Delle, come si dice Delle missioni secondarie Wow Oh, non ho messo a cartocciatus Allora Oh, dammi saggezza Abbiamo una ricompensa al caprastello, se vogliamo Oh, nuovi istinti Possiamo andare lì Ah, Leo, no E concludere l'episodio Oh Dov'è? Eh, caprastello Eh, penso che era all'inizio No, mi sono lanciato di sotto Che cazzo era il caprastello? C'è una tizia con in mano una palla da bowling Un cellulare che fluttuo e una borsa Caprastello Che cazzo è il caprastello? Quale dei tanti caprastelli servono? Penso uno qualunque Eh, ma... Ma che cazzo? Totta? Questa è torre della capra Non caprastello Aiuto! Torre delle capre Torre delle capre Torre delle capre Soldi gratis Torre delle capre Non so, però io andrò da soldi gratis Sono stata assolutamente betata da questa cosa Eh, quello di prima È sempre il banco, Matt? No, è a 90 metri Eh, è un altro banco, Matt? Però prima non c'era il segnalino I miei soldi gratis Qua è una povera capra a sognare Oh, ho investito un tipo Oh mio Dio, Leo Eh? Che cazzo è? Oh mio Dio, Leo No, no Eh, non capisco, Bertra Ma dove sono i soldi gratis? Non ho compreso Vabbè, farò finta di niente Sono stata assolutamente betata dal gioco E mi va bene così Aiuto, Totta Leo è pazzito Perché? Non ho fatto niente Non ho fatto niente Non è successo nulla laggiù Aiuto Non riesco a uscire dalle fiamme Non ho fatto niente Le fiamme Non ho fatto niente Io ve lo giuro Leo, sei una persona orribile Guardate che divertente è questo gioco Quale? Leo, smetti Leo, Leo Mi assorbo le persone No, non è una serie In mezzo a questi barattoli ci sono delle persone Non più Temo Temo Ok Oh, sono su Leo Su delle scale Ti sei teletrasportato di sotto Oh, oh, oh Cosa ho trovato? Cosa ho trovato? Cosa ho trovato? Non ve lo dico Non ve lo dico Non ve lo dico Guarda cosa ho trovato Arrivo Bertra No, l'ho buggato Leo si è rotto Si è incastrato Sto arrivando Bertra Ok, tutto bene No, no Esplanade Skybar Leo, perché il camion dei pompieri va a fuoco? Assolutamente non so la motivazione Leo Ok, dove state? Mi trasporto da voi Vai via Leo Pussa via Vola nell'infinito Aspetta che vado a prendere i nuovi barrili No Oh, sì No Oh, c'è lo sbirro Salve, agente Bertra Guarda Leo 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 Totta, ferma Leo Perché? Che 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 Sta facendo il danno Le trasportati da noi, totta Ehi, ci sono Oh Ciao, camion dei pompieri Ciao Adesso, camion dei pompieri Io ci, io me ne vado Io ci, io me ne vado Tra tutto Ok Non so più come sta succedendo Ho perso completamente il nesso di cosa è giusto e cosa è sbagliato Adesso si chiama il caos, non capisco come vai Io l'ho capito Io no, non capisco Ah, ciao totta Dai, direi che come prima giornata su God Simulator può essere abbastanza Assolutamente Sono stata picchiata da un secchio di vernice e non so come sentirmi al riguardo Non posso spegnere il caos Devo andarmene Io sto terminando la partita Non posso stare vicino a voi Vai, vai, termina Ottima capra È stato bello Questa è la capra